Posso? Siamo a Macomer, questo è il nuraghe Santa Barbara, un nuraghe quadrilobato scavato negli anni 70 e anche consolidato. È stato scavato dall'archeologo Alberto Moravetti e consolidato da Francesco Nicosia. Dopo vedremo nei particolari come. Tanto qui possiamo vedere già le colate di cemento fra i blocchi, proprio per tenerle insieme. Sul davanti è stato scavato anche un primo saggio di villaggio nuragico, che poi non è stato portato avanti. L'obiettivo degli scavi era quello di individuare le 4 torri e soprattutto di individuare i possibili collegamenti fra le torri, cosa che è stata impossibile accertare, per cui ormai si ipotizza un ingresso singolo alle torri angolari con accesso magari in funzione di silos o di magazzino. Abbiamo al centro il mastio centrale che è suddiviso su 2 piani percorribili con una scala interna al terrazzo di svettamento. Osserviamo la parete frontale. Attraverso questa architrave, questa porta, si accede ad un cortiletto. Sulla destra e sulla sinistra 2 torri d'angolo. Di fronte a noi l'ingresso originario della torre centrale, che funge da mastio del complesso. Vedete un ingresso con l'architrave monolito, al di sopra la finestrella di scarico, e sulla verticale vedete già osservate dei massi già spaccati, un'altra finestrella di là e ancora più in alto la porta che dà sul primo pavimento, sulla prima sommità della Tolos. Ma secondo te aveva ragione il Pittau a dire che questo era un tempio o aveva ragione Lilliu a dire che era una fortezza? Io sono del partito di Lilliu, secondo me questa era una fortezza. Adesso individuiamo questa parete, osserviamo questa parete come si appoggia alla torre centrale, vedete che si chiude, non si sa se veniva chiusa completamente e che quindi anche qui ci fosse una Tolos. Si sa soltanto che questa raggiungeva l'altezza poi degli spalti che giravano attorno al mastio centrale. Entriamo in queste 2 capanne d'angolo del quadrilobato per vedere che cosa è stato individuato dopo gli scavi. Nicchia sulla destra, qui, nicchia sulla destra, ingresso alla torre d'angolo con nicchie e feritoie, con feritoie che danno verso l'esterno, di chiaro stampo difensivo. Adesso sono occluse perché all'esterno non è stato ancora scavato fino a quella profondità. Qui vediamo un'altra feritoia. Si è andati alla ricerca del corridoio che potesse collegare questa torre con l'altra, ma come potete ben vedere non esiste nessun accesso. Qui abbiamo un'opera particolarmente interessante con questa pietra piatta bandata, cioè in orizzontale, che chiude la porta d'ingresso, con finestrella di scarico per non pesare eccessivamente sull'architrave.